Salmo 53, ritratto dell'Empio al direttore del coro per Flauto, Cantico di Davide. Lo stolto ha detto in cuor suo, non c'è Dio, sono corrotti, commettono iniquità, non c'è nessuno che faccia il bene. Dio guarda dal cielo i figli degli uomini per vedere se c'è una persona intelligente che cerchi Dio. Tutti si sono sviati, tutti sono corrotti, non c'è nessuno che faccia il bene, neppure uno. Sono dunque senza conoscenza questi malvagi, che divorano il mio popolo come se fosse pane e non invocano Dio. Ma ecco, sono presi da grande spavento, laddove non c'erano motivi di paura, poiché Dio ha disperso le ossa di quelli che ti assediavano. Tu li hai resi confusi, perché Dio li respinge. Oh, chi darà da sé alla salvezza di Israele? Quando Dio farà ritornare gli esuli del suo popolo, Giacobbe esulterà, Israele si rallegrerà. Giacobbe esulterà, Israele si rallegrerà.